Siamo arrivati qui a Scigli, guardate sono dentro la piazza Italia dove c'è l'apertenza, ecco il soggetto, lui si occupa delle premiazioni, qual è l'hashtag? Mondalbano, a Scigli ci pensiamo noi! Domenica lo spettacolo dei ciclisti, nel Gran Fondo, il Monti è arrivato, ciao! Da Vittoria, qual è l'hashtag? Mondalbano, ci pensiamo noi a Scigli! Guardate chi ho beccato, SuperBuds, Xain al lavoro, qual è l'hashtag Caruso? Mondalbano, ci pensiamo noi a Scigli! Mondalbano, ci pensiamo noi a Scigli! Mondalbano, ci pensiamo noi a Scigli domani! Sono degli under, però sono siciliani, qual è l'hashtag? Mondalbano, ci pensiamo noi a Scigli! Mondalbano, stai tranquillo che ci pensiamo noi domani a Scigli! Mondalbano, tranquillo, ci pensiamo noi a Scigli! Domenica! Domenica! Ciao! Giorgia, vai! Emanuella! Qual è l'hashtag del ciclismo? Hashtag Mondalbano, tranquillo! Mondalbano, ci pensiamo noi a Scigli! Un personaggio del ciclismo, arrivano da Vittoria, loro rappresentano le melanzane, e non dico quelli con i culi larghi, ma proprio il prodotto! Qual è l'hashtag? Mondalbano, domani ci pensiamo noi a Scigli! Da Vittoria, e mi ha detto, Monti, se ci sei tu sarà uno spettacolo, ma l'hashtag qual è? Mondalbano, tranquillo, Romani ci pensiamo noi a Scigli! Mondalbano, tranquillo, ci pensiamo noi a Scigli! Sì, mi ha detto che... Fincene Siracusa, Sebastiano Palumbo, l'hashtag qual è? Tranquillo, Mondalbano, ci pensiamo noi per domenica a Scigli! Origini sortinesi, Pinello, Ciaffaglione, qual è l'hashtag per questa gara? Tranquillo, Mondalbano, ci pensiamo noi domenica a Scigli! Amoni, picciotte! Tranquillo, Mondalbano, ci pensiamo noi a Scigli! Montalbano, deve stare tranquillo, ci pensiamo neanche a questa domenica a Scigli! ...a Giulia, fa sport, il papà è un ciclista sfegatato, ma l'hashtag è quello là di Montalbano e quindi ripetiamo assieme Montalbano, Sanguillo, ci pensiamo noi domenica a Scigli! Dai, ora ripetelo tutta tu! Dai, vai Gigi! ...di quelli del pedale, attenzione, sono il gruppo sportivo organizzatore! Ma noi dobbiamo dire a Montalbano cosa? Sai tranquillo, come rimane guno e ci pensiamo neanche a Scigli! Dove, ma... E' bene! Attenzione, anche qui usiamo l'hashtag dedicata alla Gran Fondo di Scigli! E Montalbano, a Scigli ci pensiamo anche noi! il centro storico di Scicli, ragazzi questa è la movida sciclitana però anche loro parteciperanno all'hastag dedicata alla Gran Fondo di Scicli l'hastag è? Wanda al Bano! è stato un po' di oggi! Ruminica! è Scicli! lui è Salvatore, classico nome nordico ma è dedicato alla Gran Fondo di Scicli qual è l'hastag? Wanda al Bano, è stato un po' di oggi, non ci pensiamo un po' di oggi Wanda al Bano, ci pensiamo noi a Scicli oggi, hai capito? che loro sanno l'hastag della Gran Fondo di Scicli Wanda al Bano, tranquillo, a Gran Fondo ci pensiamo nuage vai, anche tu, tu sei Palermo città, giusto, perfetto Wanda al Bano, tranquillo, a Scicli ci pensiamo nuage una donna qualunque, è la signora melanzana esposizione del prodotto qui a Scicli, alla Gran Fondo, hastag Wanda al Bano, oggi ci pensiamo noi a Scicli hastag, quello classico per la Gran Fondo di Scicli Montalbano, a stare tranquillo, ci pensiamo a Scicli noi Montalbano, a stare tranquillo, ci pensiamo noi a Scicli Montalbano, a stare tranquillo, a Scicli ci pensiamo noi che cosa è Montalbano? Montalbano, cacumanno io Montalbano, cacumanno io allora, l'hastag è Montalbano, il Monti è stato il migliore di te loro parteciperanno all'hastag della Gran Fondo, quindi qual è l'hastag? Montalbano, tranquillo, ci abbiamo pensato nuage a Scicli e l'hastag? La notacità pronti, la notacità è Catuいました e la notacità è un'occurte, nulla, cacumanno io e la notacità è un'occurte per la pronti, certo? Sì, la notacità è un'occurte, a la notacità è un'occurte per la terra,